JJ's for my love. Just call on me. Se non vuoi che fra di noi succeda una spaccatura di dimensioni internazionali, next year you want to try some. Che significa smettila di incaponirti nel volere acquistare senza soldi ciò che non puoi. I debiti uccidono. E come? Diffida di chi ti vuole vendere, specie quando dicono: non importa se ora non paghi, basta mettere una firma sul mutuo. E diventerai un bel padrone del nulla. Ai ai, lo stress ci consumerà, ma così non va. Dobbiamo fermare, soltanto così l'Italia si salverà. Serve solo un po' di coraggio per davvero ricominciare. Understand. E ridare un volto alle città. JJ's for my life. Quartieri e piccoli artigiani. Just call on me. Super gli antichi selciati. Just call on me. Dove l'arte e la cultura affondano le loro radici. JJ's for my life. Se abbiamo le scarpe bucate, US, ce li aggiustano per pochi denari, risorgeranno i calzolai per ricostruire l'incanto violato. Dai condoni edilizi. I carpentieri che con animo artistico riscoprono la bellezza, il seme di ogni forma di vita, lontani da quei loculi quadrati di cemento. La solitudine dell'uomo vive, vive nel marcio di quelle bustarelle comunali che concepiscono quartieri già infettati. Ma per cambiare un po' ci costa, ma per cambiare un po' ci costa, fino a quando noi non ci saremo liberati. Ma per cambiare un po' ci costa. Da una globalità che ama giocare coi nostri guai, gli stati invocano la crescita, ma l'unica via contro lo spread, US, US, per una sana e angelica economia, è la decrescita. Con l'industria di the bastards, US, senza abbassare lo stipendio, stipendio, stipendio di chi non ci arriva alla fine del mese, rinunciando a qualcosa. Per primi gli industriali, se non lo faranno, understand, i padroni ricchi falliranno. JJ's for è inutile poi andare in Cina, in cerca di un nuovo profitto. È solo questione di tempo. Verrà il giorno che pure la Cina si inceppa. JJ's for my life. Dopo la seconda guerra mondiale, ci fu il grande boom economico. Understand. Le macerie riunirono la gente come un sol corpo nell'amor patrio. US. Ma oggi non è poi tanto diverso. Siamo vittime di un crollo economico mondiale, ma l'unico boom che ci potrà salvare è solo il boom della bellezza.
E allora l'Italia sarà bella come una volta, senza più nessuno che vuole dividerla, spaccarla, invocare la secessione. E la gente sarà felice perché avrà qualcosa da amare, qualcosa che è dentro il proprio DNA, la bellezza. La bellezza di un'Italia unita, dell'ambiente, di come sono fatte le case, la bellezza della gente che si incontra nelle piazze, nei bar, nei piccoli negozi. La bellezza delle cose fatte a misura d'uomo, dove la corruzione e la violenza non possono attecchire, perché sarebbero troppo esposte. Quella bellezza che è dentro di noi, fin dalla nascita, e che ci tiene saldamente attaccati alla verità, poiché nasce dalla verità, e non ci permette di fare cose di cui vergognarsi. Perché la bellezza è ovunque, nell'uomo, nelle donne, nei vecchi, nei bambini, nelle pietre. Anche se i partiti e i governi arraffoni di tutto il mondo, dopo il famoso boom economico, l'hanno mezza massacrata. Ma noi possiamo ricominciare e fare le cose da capo, perché lei è lì. È lì che ci aspetta, fin dalla notte dei tempi. Se non voti ti fai del male, se non voti ti fai del male. Mi vuoi dire per quale partito io dovrei votare? Se non voti ti fai del male. Loro promettono solo bugie. Ti fai del male. E ormai la politica è come lo sport. Facciamo il tifo per chi ci tradisce. Se non voti ti fai del male. Non più male di quei governi che abbandonano le donne. Sono più di 100 in un anno le donne che muoiono assassinate da quei mariti e padri pazzi di gelosia. Se non voti ti fai del male. Merde senza un filo di dignità. Dignità, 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 dignità. E poi c'è anche il Molise che stanno uccidendo, bombardato come un gruviera. Ti fai del male. Da quei fantasmi eolici che muovono il vento. Se non voti ti fai del male. Se ne va un'altra pezza d'Italia, è la fine dei paesaggi. Se non voti ti fai del male. Ma pare che ancora non basterà per distruggere il bel Molise. Intanto ambito federalismo, altre eliche sulle palle farà girare. Certo, non si può dire che i tempi non siano confusi. E mentre il pastore, per salvare il suo gregge, scuote la terra degli scandali, riemergono purtroppo parole pericolose, parole come condono tombale. Tombale, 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 tombale. E da qui si intuisce chiaramente che i politici sono lontani anni luce dal capire quali siano davvero i motivi di questa crisi. Eppure ci camminano sopra. L'Italia ormai è ridotta a una lastra di cemento. Ma il nemico è sempre in agguato, ragazzi. Il prossimo scempio si compirà nel tratto stradale Ro-Monza. Una strada provinciale trasformata in autostrada con uno degli svincoli più grandi d'Europa. Una
sopraelevata con 14 corsie in pieno centro abitato. Per festeggiare l'impressionante colata di cemento dell'Expo, dell'Expo, dell'Expo. Non c'è altro mezzo per risolvere la crisi. Dobbiamo cancellare tutto ciò che ci rattrista, stracciare il brutto dell'Italia come si straccerebbe una lettera scritta da uomini bugiardi, piena di errori, ma soprattutto piena di inganni. Quindi non ci rimane che riscrivere la storia del nostro paese e rifarlo da capo, cioè ricostruirlo da capo, ricostruirlo fisicamente da capo. Se non voti non cambia niente, ti fai del male. Più male di così, ci stanno rubando il mondo. Ti fai del male. Però si dice in giro che fra i partiti c'è un'onda nuova che è partita dal niente, come una valanga. Sta avanzando come un ciclone per abbattere il marcio della nazione. Quando il comune di Venezia non fermerà quei mostri che galleggiano giganteschi, orribili navi che sembrano palazzi, che devastano la laguna. In quei giganti cosa importa se poi le navi ti fai del male, un po' alla volta ci fregano un pezzo di storia.